ciao buonasera ci troviamo di nuovo qui perché perché vi è piaciuto che la tu vedi quindi ora stiamo facendo un video ancora più con i cazzo ancora quindi spero che avete fatto pochi stati che cazzo in modo che io venga avversato e noi due io cominciamo a messa a messa a vendere la pia oi cari stiamo qua, andiamo a bella cominciamo che prima è stata in coppia a faccio il blog, prima è poco il vicendale, vale in broda, vale in broda, oggi shopping ha tutto andare ehi, tu sapevi? ehm, dici l'arroa aspetta, ma raccomando, vamo un bello regà p.s, hai il cazzetto scalzato, scalzato, si do, hai il cazzetto scalzato, non vado a capire ma perché non vado a capire, non vado a capire, non vado a capire, non vado a capire Nejante entrambia di il bambino, si vado a capire, niente, ладно, non vado a capire, non vado a capire ma perché, non vado a capire, non vuoi un niente altro mo' Domenico! Mimico! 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 Allora, Mimico, fammi vedere cosa c'è stai! Spero che mi commenterai! Spero che mi commenterai! Oh, Mimico! Fatto obbligare! Se consiglio, se consiglio, se consiglio, vuoi dire che... Cavoli, mi veniva aiutato a... Aggiagnare una mazza che non mi faccio! Ma io... Cazzeritto, Mimico! Ma secondo me, chi sei brutta roba? Ma chi è stata balla buona? Chi ha scritto? Ha scritto tutto in araba! Caroli, vuoi nemmeno aiutato a giocavalta ma... Ma non ci faccio mai nulla! Ma non ci faccio mai nulla! Ma che spazio in me? Aspetta, vuoi mai? Non ci faccio... Chi si stai giuca? Chi mi ha scritto giuca? Caroli, tu sei perfetta di tutto! Bosse da passagliola, capelli biondi... Se la mia dici solitore... Ti amo, spusiamoci... Caroli se dici si venga, caliamoci subito! Allora siamo Luca! Io non so che una ragazza facile! Però si tiene il sordo! Stiamo a posto! No, ma però io sono geloso! Caroli, sei tutto scemo, ti dico con la cuore! No, no, Sero! Caroli, sei tutto scemo, ti dico con la cuore! BOOM! No, no, Sero! Caroli, sei tutto scemo, ti dico con la cuore! BOOM! Perché? Perché a me non uscivano mai? Siente! Grande alofafatosa! Si venga loca... Te sguarra! Te sguarra! Me fa un po' di sentire parole! Voi sapete che sta grande a bocchina! Te sguarra! A chaccarella! Capienazzo! Tu! E! Tami! Spaz o Zola! Uaaaaaah! Spaz o Zola! Dami a prendere un po' che è stato! Che è stato? Che è stato? Che è stato? Prima che è stato? Che è stato? Ti amo per a me! Siamo così! Siamo così! Siamo così! Siamo così! Che rei! Poi ma la seconda veda non guardo! Poi ma? Ti ha posto? Sor... Sorvigliato! Sorridi e mandavi le nuvole! Uai come fa? O ciali! Sorridi e mandavi le nuvole! Cioè tu praticamente no? Quando viene la nota di merda non puoi spandere le panna! Io so poi! Sorridi! Ah! E mi mettiamo lo stesso che senti una ranta struttura da te! Capito? Andrea Bonavite amore mio volo voto infinito! Senza te non posso stare perché tu mi appartieni! Ma questa non la so la fa la canzone! Non dice così la canzona! Dice così! Siamo a te non voglio stare perché te fai dovere! Oh no! Sì! C'è ancora un reggio la stagione di merda! Il lesbico! Sì! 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 Guarda sti grandi spork! Sì! Guarda che la parte delle due strade sono stagione! Secondo me questa torna di chiamata! si non ha fatto musse musse 2 femmine si sono espeche espeche ma però c'è un'esercito non c'è un'esercito non c'è un'esercito non c'è un'esercito non c'è un'esercito e' per onde? eh sta figlia ti ancora può fare la bocca ok? sta facendo musse musse ronata come che fa? ma la fagulo tenete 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 per lei strette le persone che mi fanno domandare con sorriso buongiorgio e chi sono le persone che mi fanno domandare con sorriso? la marito ma tanto la via viene con la puzza mi fa domandare ovviamente mi hai fatto innamorare e io che coppa tenne se ti voglio già si una sporcazzone sporcazzone non c'è un'esercito saluto ma a Ciruz Luciano si è capitato proprio ma non ha fronini i percocchi i percocchi i percocchi si è capitato perché oggi ci sono molto volenti quindi stiamo a mettere saluto ma a Ciruz saluto da Luciano i percocchi hai visto te la saluto? eh ecco il mio feste d'aprile ho fatto rincontrare due amiche che non si vedono tanto ah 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 sono davvero contento perché siete due persone che vi e biettio a tutto quanto come state buffano in Ucifika si venga là o no si può r rangederland siamo tutti dai sono davvero contento perché siete due persone speciali a volte nelle mie cretinate faccio una cosa di buona ah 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 ahah è vero vero è vero però si sembra uno scopottino cretino scopo scopottino cretino Sero io sono sincero dico le cose che tengo pure nella capa fare che stanno sanzato già gli spazi caroline non ti fai da muovere lì Sero che hai? anche caroline purtroppo non ti fai da muovere caroline non ti fai da muovere io non mi fai da muovere Sero non ti fai da muovere vieni qua vieni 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 da prendere i strassi vieni qua vieni qua caroline non ti fai gula gula ma hai rubato la cucchiarelle mamma ti hai scattato non hai scattato se non hai scattato questo il giorno è buono ma fai morire proprio in due profi no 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 fai morire proprio un bacio a chi eh a chi stu vai ma che stu spazi ma non vuoi o beh che sei tu ahi è tua ti ho visto la curazza e a forza e mi mettermi la golla o ah... ti ho scusso ma C'è pochi rispetti se ti voglio una roba, sono gente di merda Sì, sono gente di cacchina Non mi posso rispettare tu quanto? Sì, tu scusate i merda fa odio, e da sbaglio tu non apprendi perchè se c'è un po' bemmo qua Dove? Qua, qua se c'è un po' bemmo acqua tu Prestiti mi trovo, dove mi trovo? A casa, a casa Tony Granati sarà presente anche un mio commento sul prossimo video di che mi ne piace Non è vero, non è vero, non è vero In love Chi vedi questi casi sai perchè hanno scritto in love questo? Perchè sono una frangata e gallina, tutti guarda E fate nuova prona Antonio Falco, chi sei oggi a Napoli? Chi sei? Tu e Pino Mauro Sì Allora Sorma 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 Tutto Ma tutto passa E la massa nuova Passa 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 Nuova Sì Sì Ecco il sorriso messo come scudo Bocca di pinta Prende rifiuto Scosso di pinta E piglia un culo Prende rifiuto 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 Ma che è una bella? E' una specie di pecro a capretta E' una bella E' una E' una Prende rifiuto Dopo E concludiamo così Prende rifiuto Prende rifiuto Prende rifiuto Natale dei Rosi Giovanna Gaetano Cozzolini Giovanna dei Falca Anna Corticcio Martina Grieca Bene Sambastano Caliente Cazzo cazza culo Tony Granato Giovanna Luggero Fortuna D'Angelo Angelo Tutto Ciduto Qua gente Sfaccima Scusa Scusa, scusa, non puoi fare a potenza, a potenza.